Viene scelto, e qui siamo in un momento focale, per la direzione del Dipartimento Beni Culturali del Centro Studi di Forza Italia. Celebra il testo da lui composto del famoso inno maestro, quello che si suona anche negli stadi, tutto là. Ma che cazzo è questa roba vecchia, questa roba vecchia? Che gli sta porcheria, per cortesia? È un inno, è un inno vero, è un inno... Quello del Movimento Polito di Forza Italia, musicato dal maestro Mariano Avicela. Eccolo là! Bravissimo maestro, per momento. Forza, alziamoci. Il futuro è aperto, entriamoci. E le tue mani unite alle mie energie, riferimenti molto sessuali, per sentirci più grandi, grandi. Forza, Italia mia, che siamo in tanti a crederci nella tua storia, Un'altra storia, c'è... La scriveremo noi, con te. E forza, Italia! Per essere liberi! E forza, Italia! Per fare e per crescere! E forza, Italia! C'è un grande orgoglio in noi, Di appartenere a te, Ad una gente che... Rinasce con noi! Nella tua storia Un'altra storia c'è La scriveremo noi Con te Forza Italia E a tempo di credere Dai forza Italia Siamo tantissimi E abbiamo tutti Un fuoco dentro il cuore Un cuore grande che Sincero e libero Batte forte Per te Forza Italia Con noi E con voi